Chiediamo scusa a Sant'Agata. Si recchiude in queste poche parole il pensiero di alcuni devoti e cittadini che ieri hanno visto deturpato l'altarino della patrona di Catania sull'antichissima fonte lanaria, imbrattata e ricoperta totalmente di feci. L'atto vandalico ha suscitato scalpore e indignazione tra i cittadini. Sono delle persone senza fede, senza cuore e senza educazione e senza rispetto per la patrona di Sant'Agata. Per me queste persone che hanno fatto questa cosa hanno fatto schifo. Per me io ci prenderei la testa e ci ascippassi proprio. Non penso che noi catanesi è la gioia, quando arriva la festa di Sant'Agata è la gioia nostra, no? Ma non penso che abbiamo tutte queste testa. Questi che hanno fatto questa cosa la devono pagare.